veloce. È passato così veloce, abbiamo anche preso il tempo. Si è fermato, non si è fermato. Ha fatto 55 e 677. Vado! Che molto sì. Ha fatto record positivo e anche negativo. 3-6 il record da pista. Mamma mia, 3. Facciamo un applauso, record della pista, 3,657. Ragazzo Piso, cavallo di Soldini. Ha detto va bene così. Va bene, a posto. Un altro lancio, vediamo un po' se riusciamo a battere 3, 6, 5, 7. 3,642, ancora sotto signori. Complimenti a Alberto Tiso.